penso sì che l'applauso sottolineasse una certa adesione al tuo pensiero. Si sente? No, forse è ancora acceso? No. Pronto? Adesso sì. Scusate, solo un'indicazione. Il professor Bertolisi ha fatto riferimento a 3 pronunce della Corte Costituzionale che trovate nella cartellina. C'è il suo intervento pubblicato sui quotidiani locali che ripercorre, quindi trovate anche la riflessione più specifica e lo potete anche rileggere, quindi con attenzione dopo averlo ascoltato. Mi pare che abbia sottolineato bene come soprattutto chi sta nelle istituzioni, chi fa politica, debba dimostrare grande rispetto per quelle che sono le forme di democrazia diretta, perché sono strumenti fondamentali che la classe politica ha a disposizione per mettersi in sintonia col popolo. E oggi non è una questione banale, direi che oggi è una questione di grande emergenza anche per il nostro paese. La parola adesso al professor Luca Antolini, il quale con grande libertà, il tema è molto largo, ma sostanzialmente il compito che lui ha è quello di aiutarci a capire quali sono le forme di autonomia possibili nella nostra Costituzione. Ci sono da tempo, non sono state purtroppo utilizzate. Noi vorremmo, auspichiamo, ovviamente sono strumenti in mano a chi governa la nostra regione e in questo qui abbiamo anche degli esperti che supportano con le loro competenze chi i cittadini veneti hanno eletto per raggiungere determinati risultati. Siccome però poco si racconta ai cittadini quello che si può fare, si poteva fare da tempo e come si può fare in modo che la prospettiva dell'autonomia comincia a scendere da iperuranio e a calarsi per terra, ecco, è bene che cominciamo tutti a sapere quali sono gli strumenti, l'armamentario, la cassetta degli attrezzi per cominciare a scendere, ripeto, nella competenza della quotidianità dei bisogni delle persone, delle imprese che abitano questo territorio. Prego, professor Antolini. Bene, grazie. Parlare con Mario è sempre una grande opportunità perché ha la genialità di cogliere gli aspetti profondi, fondamentali della questione che sta trattando che aprono l'orizzonte della riflessione e veramente permettono di andare al cuore della questione, quindi non fermarsi alla retorica o alla battaglia politica. Da questo punto di vista, lui recentemente ha usato un'espressione per descrivere il referendum dicendo che questo referendum per l'autonomia l'ha definito come un fatto costituente. E secondo me questa è una formulazione, poi magari il dibattito si può anche riprendere, estremamente interessante e soprattutto come lui ha iniziato stamattina mi ha fatto venire in mente un libro di un grande giurista tedesco, Rudolf von Jehn, che scrisse questo libro intitolato La lotta per il diritto, Der Kampf um Recht, la lotta per il diritto. Io penso che potremmo parafrasarlo e dare come possibile titolo la lotta per l'autonomia, perché l'autonomia evidentemente è legata al diritto. Autonomia vuol dire etimologicamente autonomos, darsi la regola, no? Darsi la regola. La lotta per l'autonomia, e secondo me questo è un fatto costituente perché implica appunto quella dinamica che descriveva benissimo Mario, che non è il fatto dono, non è il fatto dono che tu stai aspettando, ma è qualcosa che ti devi conquistare, qualcosa che devi conquistare. Da questo punto di vista io penso al Veneto, dove appunto hai avuto Mose, hai avuto le banche, hai avuto il patto di Abramo, ma contemporaneamente abbiamo, conosciamo, imprenditori per esempio che hanno capitalizzato tutta l'azienda per sé, non hanno capitalizzato nessuna, hanno dedicato tutto quello che avevano costruito, dedicano a quelli, cioè da parte non mettono nulla. Io ho sorpreso girando un po' conoscente gente che mette tutto l'azienda perché la ritiene un bene comune, un bene di tutti, non un proprio bene individuale, quindi non c'ha la barca, non c'ha magari neanche la casa intestata perché mette tutto dentro l'azienda. Ho conosciuto operai che non stanno a guardare il cartellino, quindi che lavorano perché capiscono che stanno costruendo un'opera comune, no? Ecco, io credo che la nostra realtà sia appunto attraversata da situazioni di una straordinaria profondità ed eccezionalità,
riordinare il sistema. Allora, questa idea, la lotta per l'autonomia, secondo me è molto profonda. Cosa vuol dire un fatto costituente? Beh, io qui, per farlo capire, uso sempre un riferimento storico, che è il discorso che fece Palmiro Togliatti il giorno del 25 marzo 1947, quando De Gasperi, che era Presidente del Consiglio, si è eccezionalmente iscritto a parlare, perché in quanto Presidente del Consiglio De Gasperi, per rispetto dell'Assemblea Costituente, non partecipava ai lavori, nonostante fosse stato eletto, non partecipava per rispetto dei lavori, si è iscritto eccezionalmente a parlare perché pareva che in quel momento non passasse la costituzionalizzazione dei patti lateranensi, perché tutto il gruppo, diciamo, laicista contava sull'appoggio del Partito Comunista, quindi i repubblicani, i liberali, i socialisti, contavano sull'appoggio del Partito Comunista per non far entrare i patti lateranensi, mentre la DC si è impegnata, perché Papa Monsignor Montini, poi sarebbe diventato Paolo VI, voleva invece, ha detto, non date all'Italia l'umiliazione di vedere la sovranità della città del Vaticano riconosciuta dagli alleati, perché sennò sarebbe stato giusto. E quindi si è impegnato. Però il 25 marzo 1947 De Gasperi si iscrive a parlare, era verso sera, circa il 17, per consegnare alla storia la sconfitta della democrazia cristiana. Non ce l'abbiamo fatta. Non ce l'abbiamo fatta. Allora, il fatto costituente. Il fatto costituente implica l'unità. Se non c'è l'unità non è più un fatto costituente. Mandò Togliatti, un emissario, a dire a De Gasperi di non intervenire, cancellare l'intervento. E intervenne lui con un discorso che io vi leggo, perché quella credo che sia una delle cose più straordinarie che ci lascia la nostra storia repubblicana. Che dice: i motivi per i quali il gruppo parlamentare comunista ha deciso di votare per la formula che viene presentata sono motivi profondi. La nostra lotta è lotta per la rinascita del nostro paese, per il suo rinnovamento politico, economico e sociale. In questa lotta noi vogliamo l'unità dei lavoratori, prima di tutto. Attorno a essa vogliamo che si realizzi l'unità politica e morale di tutta la nazione. Disperdiamo le ombre le quali impediscono la realizzazione di questa unità. Siamo oggi quello che siamo stati in tutta la lotta di liberazione, in tutto il periodo di profonda crisi, di costruzione, apertosi dopo la fine della guerra. Siamo oggi quello che saremo domani, nella lotta che condurremo insieme a voi, accanto a voi, se volete in contrasto con voi, per la ricostruzione, il rinnovamento e la rinascita d'Italia. Siamo convinti, dando il nostro voto all'articolo che ci viene presentato, di compiere il nostro dovere verso la classe operaia e le classi lavoratrici, verso il popolo italiano, verso la democrazia e verso la Repubblica, verso la nostra patria. Quindi questo era lo spessore. Quindi mette da parte completamente la sua ideologia e vota a favore di quella totalmente contraria alla propria ideologia. Capite? Non era un momento in cui l'ideologia era blanda, era un momento in cui l'ideologia era fortissima. Capite? Ma pensate che sacrifici, dove gli è costato, no? Però cosa veniva prima di tutto? Veniva questo fatto costituente, l'unità, la lotta per la Costituzione, perché la nostra Costituzione è il miracolo costituente l'Italia. Se si fosse rotta l'unità lì e avessero votato contrario, oggi io penso che l'Italia non sarebbe l'Italia che conosciamo. Il quadro Curzio dice che il boom economico, i tre miracoli che hanno il miracolo dello sviluppo economico e l'altro miracolo che poi è il risanamento finanziario degli anni 90, dice questi hanno la loro base nel miracolo costituente che ha garantito l'unità e la stabilità politica. Se lì si fosse rotta, diciamo, l'unità, oggi noi vivremmo in un'Italia diversa. Invece l'Italia nel 2001 nel 2003 l'Italia diventa la sesta potenza industriale. Per il PIL noi nel 2003 eravamo diventati da paese agricolo sottosviluppato in fondo, siamo diventati la sesta potenza industriale. Lo dobbiamo a questa Costituzione, a questi fatti costituenti. Allora io credo che da questo punto di vista possiamo riprendere la parafrasare il libro di Oye, la lotta per il diritto, la lotta per l'autonomia. Perché autonomia, allora, vediamo quali forme e qual è la nostra storia. Usciamo dalla retorica. Il dibattito sull'autonomia è sempre stato inquinato, secondo me, e dalla retorica e dalle mode. Vedete, per cui c'è stata la moda del federalismo
federalismo, c'è stata la retorica del federalismo, poi è sempre però continuato sotto sotto una pratica del centralismo. Questa è stata la storia d'Italia, la retorica del federalismo, con tutti hanno fatto, retorica del federalismo e pratica del centralismo, no? Allora, vediamo un po' da vicino qual è la vicenda italiana su questo punto. La vicenda italiana è una vicenda contraddittoria. La prima Repubblica è dominata da un principio da cui non ci siamo mai staccati, neanche dopo, che è la logica dell'uniformità, cioè tutti uguali. C'è l'idea che l'autonomia dovesse accostarsi sempre necessariamente all'idea di uniformità, per cui al Veneto, alla Lombardia, all'Emilia Romagna, alla Toscana veniva dato lo stesso livello di autonomia che era possibile per la Calabria. Interpretazione di passo, tutti uguali, non si può differenziare. Questa era la logica che ha dominato tutta la storia della Prima Repubblica fino alla riforma del 2001. Quindi, anche se la Regione Veneto è una regione virtuosa, io do alla Regione Veneto quanto posso dare alla Calabria, non di più, no? Perché? Perché così garantiamo l'eguaglianza. Ha prodotto eguaglianza questo, ma neanche per idea, ha prodotto l'egualitarismo, ma non l'eguaglianza, perché con questa logica noi abbiamo avuto una differenziazione dei servizi fondamentali ai cittadini spaventosa. La sanità del Veneto, della Lombardia, dell'Emilia Romagna e della Toscana sono anni luce più avanti di quella della Calabria, della Puglia, della Basilicata. Anni luce, 200.000 cittadini ogni anno migrano per venire a farsi curare al nord. Abbiamo creato diseguaglianza in questo metodo. È stato un metodo contraddittorio rispetto allo scopo che si voleva avere, garantire l'eguaglianza. Questo ha incrementato la diseguaglianza. Quando poi c'è stata la riforma del 2001, l'errore è continuato. Anche qui la moda è cambiata, non era più la moda del centralismo, è diventata la moda del federalismo. E la riforma del 2001 dà a tutti lo stesso livello di autonomia imponente, lo stesso livello di imponente di autonomia viene da tutti. Per cui allora togliamo i controlli, eliminazione dei controlli. Coreto, che una volta controllavano l'attività dei comuni, vengono eliminati in Calabria, nella piana di Locke, che abbiamo eliminato i Coreto. Capite? È una follia totale. Abbiamo dato a tutti lo stesso livello imponente di autonomia che forse si poteva permettere di dare ad alcune regioni, eliminando i controlli. Cortocircuito totale, capite? La logica dell'uniformità, che ha danneggiato ulteriormente ancora il Sud. Il Sud è stato penalizzato, colpo di grazia il Sud è arrivato qui, perché è consegnato in mano a classi politiche e a amministrazioni e anche a una società civile, voglio dire, che ha attraversato da fenomeni che sappiamo, ha consegnato poteri straordinari. I buchi della sanità di Lazio, Campania, Calabria nel 2009, addirittura tutta la contabilità della sanità è inattendibile. In Calabria, è inattendibile, devono ricostruire la contabilità sulla base delle dichiarazioni verbali dei direttori delle ASL. Poi devono ricostruire la cosiddetta, poi dichiarare anche i fornitori, capite? E quanto li dovevano, e poi firmare. Questa è stata la. Noi abbiamo dato poteri fortissimi a queste realtà. Cioè gli stessi poteri che dati ai nostri li dati a queste realtà. È stato un errore drammatico, capite? Il Sud, dico, buchi sulla sanità, ma miliardari, ha pagato enormemente questa iniezione di poteri, questa iniezione di autonomia. Contemporaneamente però a questo processo veniva introdotta una riforma del titolo V, l'articolo 116, l'autonomia differenziata. L'attuale articolo 116 della Costituzione prevede una formula interessantissima, perché nel 116 dove si dice ci sono regioni speciali, ma in più una regione può chiedere forme particolari di autonomia. In quali materie? Tutte le materie della competenza concorrente.
competenze, in alcune materie limitate dalla competenza esclusiva. Sono 19 materie in cui la Regione potrebbe chiedere autonomia. Se venisse usata al massimo livello, porterebbe l'autonomia praticamente del Veneto, della Lombardia, in termini analoghi, praticamente quasi identici, a quella di un'autonomia speciale, tipo le province autonome di Trento e Bolzano. Quindi l'articolo 116 è attuale, mai attuato, no? La grande battaglia di Simonetta, poi dopo ritornerò sull'azione di Simonetta che io stimo enormemente, mai attuato, con richieste fatte da regioni di destra e da regioni di sinistra, sia con governi di destra che con governi di sinistra, mai attuato, perché è prevalsa ancora questa logica dell'uniformità. Allora, se noi scaviamo sotto al valore profondo che c'è dell'autonomia, se mettiamo da parte la retorica, mettiamo da parte le mode, qual è il valore profondo dell'autonomia? Il principio di sussidiarietà. Questa non è una moda, il principio di sussidiarietà, questo è un caposaldo, per esempio, della dottrina sociale della Chiesa Cattolica, proclamato in epoca fascista, con la 40° anno, contro il centralismo fascista. Questa è la chiave del principio. Qual è il valore di riferimento? La persona. E il principio di sussidiarietà nasce da una concezione che mette al centro l'uomo, la persona umana. Non faccia la comunità superiore quello che può fare la comunità inferiore, perché se no danneggi la persona, come in una famiglia. Capite? Non faccia il papà o la mamma quello che può fare il bambino, e se no lo danneggia, quel bambino non crescerà mai, non diventerà mai un uomo. Capite? Questa è la logica del principio di sussidiarietà. Al centro c'è la persona, non solo che ha la capacità della comunità più vicina in grado di cogliere meglio i problemi della realtà che deve governare, ma anche il fatto che è un'educazione alla democrazia questa. Quindi la centralità della persona, del principio di sussidiarietà, questo è il valore profondo che sta sotto la logica del pluralismo istituzionale. Chiamiamolo pluralismo istituzionale, quindi democrazia, pluralismo istituzionale. Allora, il 116 non è mai stato attuato, però contemporaneamente all'inattuazione del 116 cosa è successo? Il potenziamento delle regioni speciali. Quindi è schizofrenico il nostro sistema, perché da un lato ha imposto l'uniformità alle regioni virtuose come a quelle virtuose come gli inefficienti, ma nello stesso tempo ha permesso, per forza di interventi legislativi, un po' anche per la rendita di posizione di fronte a governi deboli che hanno avuto i rappresentanti delle autonomie speciali, di incrementare i diritti delle autonomie speciali, l'autonomia delle regioni speciali. E noi oggi abbiamo Trento e Bolzano che trattengono i 9/10 sul territorio, praticamente non danno quasi nulla per la perequazione, La Sicilia viene sistematicamente ripianata, una regione assolutamente inefficiente, che andrebbe tolta l'autonomia speciale, dovrebbe essere ricondotta al rango di regione ordinaria, perché ha usato l'autonomia per blindare i propri privilegi a una ristretta cricca politica. Ha fatto questo, l'autonomia speciale l'ha usata per blindare i privilegi inaccettabili. Andate a vedere quali sono i monumenti dei consiglieri regionali dell'Assemblea regionale siciliana, cose spaventose, a blindare con l'autonomia questo. Allora lì avrebbe tolto, invece è stato implementato, viene ripianata sistematicamente. Quando arriva sul luogo del collasso arriva l'iniezione statale. Questa è la logica, capite? Quindi a fronte dell'uniformità applicata alle regioni speciali è aumentata la differenziazione delle regioni speciali, ma sono ancora attuali le ragioni della specialità. La specialità, guardate, è un fatto politico. La specialità prescinde dall'autonomia, dal fatto che tutti meriti o no l'autonomia, è un fatto politico. È stata data per motivi politici. Alla Sicilia venne data perché gli americani stavano fomentando movimenti separatisti e eravamo al filo che la Sicilia diventasse il 51esimo Stato americano. Arrivati a un filo, grazie a un generale siciliano dei carabinieri che andò a avvertire agli altri dall'operazione che stavano facendo gli americani, e gli alleati la fecero saltare. Eravamo arrivati a un filo, tanto che lo Statuto siciliano è nato nel 1946, prima addirittura della Costituzione, per bloccare
questo rischio, capite? Gli americani ci avevano provato, per loro era fondamentale. Meglio non sarebbe andare. Sarebbe stato meglio, molto meglio per loro e per tutti. È andata così. Quindi venne bloccato. Capite? Allora, ma oggi è attuale, domani, oggi è attuale. Dal 1946, oggi siamo nel 2016, sono passati 60 anni. 70 anni sono passati, 70 anni. È ancora attuale che noi conosciamo quella specialità per motivi politici, per quei motivi politici, no? Trentino Alto Adige. Allora, sull'Alto Adige possiamo discutere. Io sono dell'idea che ormai nel 1932 c'è stata una quietanza liberatoria data dall'Austria all'Italia, quindi la questione è chiusa. Ritorna all'Austria, non lo vogliono. Ma figurate se vogliono Bolzano gli spalla tutto il federalismo tedesco, non lo vogliono, mica il Tirolo del Nord e quello spiega i privilegi al Tirolo del Sud, gli fa saltare il sistema, non lo vogliono, capite? Ma poi, perché Trento non c'era nessuna questione internazionale, Trento è stato agganciato, perché De Gasperi aveva capito che quella cosa lì era interessante e aveva una tradizione autonomista, aveva una tradizione, Trento ha una storia di autonomia, come ce l'ha il Veneto, e l'agganciò a Bolzano, l'accordo De Gasperi-Gruber, vedete così italiano, vedete così austriaco, fecero questo accordo per una particolare autonomia. Ma oggi, dopo quei 70 anni, è ancora attuale quella ragione. È ancora attuale che Trento e Bolzano, che hanno un PIL pro capite più alto d'Italia, più alto, non diano niente per la solidarietà. È ancora attuale? Non nascondiamoci niente, non è più attuale, evidentemente. E così via, non è più attuale, capite, la specialità, eppure viene mantenuta. È l'unica forma di differenziazione. La differenziazione ragionevole sarebbe quella del 116, in base a come eserciti l'autonomia, come diceva Mario Draghi, te la devi conquistare. Loro hanno ricevuto il pacco d'oro, lì è stato un pacco d'oro per natura politica, pacco d'oro per natura politica. Capite? È folle questa impostazione. Allora, da questo punto di vista, ecco, l'altra cosa che vorrei dire è che queste realtà, per esempio Trento e Bolzano, hanno una ricchezza, qui sente Carlo, che è un calacà, la ricchezza di Trento e Bolzano, che ha una capacità di spesa, non so, il Veneto, per esempio, la provincia di Belluno, per il turismo, 2 anni fa, io l'ho dato 2 anni fa, è riuscita a spendere 1 milione di euro. La sola provincia di Bolzano è riuscita a spendere 60 milioni di euro. Quindi 60 volte la capacità di spesa di Belluno, Bolzano, vedete? Quell'anno. Questa capacità di spesa è indipendente dallo sforzo fiscale. Non è che le chiedono i cittadini, capite? È indipendente dallo sforzo fiscale, perché hanno una compartecipazione da vedere. Quindi lo sforzo fiscale, anzi, loro riducono le imposte. L'IMU, l'IRA che paghi per chi attuale è più bassa di quella che paghi in Veneto. Quindi a sforzo fiscale inferiore hanno una ricchezza regionale maggiore. Vedete che è totalmente il controsenso una cosa del genere, no? A sforzo fiscale minore hanno una ricchezza regionale maggiore. Questa è l'equazione, vedete? Che è totalmente contraria al principio di democrazia, una cosa del genere. Tipo il paese dei Banotti. Beh, no, a questo punto diventa sì, il paese dei Banotti. Allora, quindi il sistema va riequilibrato. La formula quale sarebbe? Una formula tedesca. In Germania, per esempio, quando hanno dovuto riunificare, guardate che i tedeschi sono stati molto furbi, hanno messo una deroga agli aiuti di Stato per la regolazione, hanno dato 1.500 miliardi di investimento per ritirare su la Germania Est. Non è che gli hanno dato l'autonomia, come noi abbiamo fatto con Sud, hanno commissariato, hanno creato le realtà centrali dell'Ovest che andavano nell'Est e commissariavano. Quindi hanno messo più Stato, non più autonomia, più Stato nell'Est. Oggi l'Est è a livello dell'Ovest, è totalmente, forse ancora un po' più su addirittura. Hanno recuperato un gap che era
questi in 20 anni l'hanno azzerato. Noi quello del sud, capite, non c'è più paese OCSE che abbia un divario territoriale all'interno dello Stato quale l'Italia. Vedete? Nei paesi OCSE non c'è più questo divario, che sta sempre più aumentando. Il divario nord-sud è in continuo, non c'è più nei paesi OCSE un livello di divario territoriale paragonabile a quello italiano. Quindi è stato un metodo fallimentare. Quello che ci vorrebbe è meno Stato al nord e più Stato al sud. Questa sarebbe, la gente sarebbe contenta, la gente del sud, che si trova di fronte a classi dirigenti assolutamente incapaci. In certe regioni, io vedo cosa succede in certe regioni utilizzano i soldi dei malati di Islam, spariscono i soldi dei malati di Islam. È una cosa allucinante. Non sono incapaci. No, diciamolo tu. Però capite che è normale, lì ci vorrebbe lo Stato. Noi quando un comune magari va in dissesto, invece di caso Scompagnini, invece di mandare il commissario l'hanno ripianato 140 milioni di euro a Catania, no? E oggi Catania ha un po' umiliato. E quando fai così peggiori la situazione. Devi mandare il commissario. Certe realtà, la formula per l'Italia è meno stata al nord e più stata al sud. Quindi questa è la formula. Ora, detto questo, dovremmo cambiare radicalmente mentalità. Cioè, quello che può funzionare è un sistema dove finalmente la logica della differenziazione si basa sulla prova che hai dato di esercizio dell'autonomia. Sulla prova che hai dato. Ora, guardate, la sanità del Veneto, Lombardia, Emilia Romagna, Toscana, Marche, la regione benchmark della sanità, è il top mondiale. È a livelli mondiali, non c'è una sanità così, capite? È uno l'unico caso in cui l'Italia è in cima alle graduatorie. L'unico caso in cui l'Italia è la sanità, La sanità. Allora, questo è un dato, per esempio, la sanità è l'80% del bilancio regionale. Non puoi non considerare questo dato, no? Allora, questa dovrebbe essere la scommessa su cui puntare, la logica. Io guardate, forse lo sapete, io sono per il no alla riforma costituzionale. Se fosse passato l'emendamento ordinario, io avrei votato sì. Perché l'emendamento ordinario che prevedeva che le regioni ordinarie potevano chiedere praticamente lo stesso livello di autonomia delle regioni speciali, le regioni efficienti, avrebbe cambiato radicalmente la faccia della riforma costituzionale. L'avrebbe cambiata radicalmente. Perché allora introducevi questo, che è l'unico punto che fa funzionare il sistema Italia. Che tu avresti introdotto la possibilità di una differenziazione, non più basata su motivi politici, ma su un'idea di adequatio re di iuris, parafrasando San Tommaso, no? Di un diritto che corrisponda alla realtà. E avresti permesso, avete un circolo virtuoso, voi avete da caro poi, ma lasciare in Veneto risorse in un territorio dove hanno un'alta resa va a vantaggio di tutta l'Italia. Mettere più Stato dove la mancanza dello Stato crea danni enormi va a vantaggio di tutta l'Italia. Questa dovrebbe essere la forma di autonomia, capite? E allora, da questo punto di vista, io concludo dicendo, prima sull'autonomia, veramente negli ultimi anni io credo che veramente siamo caduti, penso i sindaci, non so come battaglia stiamo facendo insieme, ma vedete, l'IMU, Gobetti, citato prima da Mario, uno deve sapere perché paga le imposte, con l'IMU ormai che un pezzo dello Stato, un pezzo del comune, poi tu non riesci più a capire perché paghi le imposte, non riesci più a capire perché. Non c'è sistema al mondo dove c'è un'imposta comunale compartecipata dallo Stato, non esiste al mondo un modello perché rompe quell'idea di conflitto. Io non so più a chi sto pagando, lo Stato sì, si chiama imposta municipale, sì, per i soldi li prende lo Stato, che intanto si tolgo lì sopra a casa, per i soldi li prende lo Stato, capite? Non trasferimento, un caos totale, finanza infernale, cioè cosa più lontana dal principio di solidarietà è come diventata l'IMU, addirittura
e qui ringrazio pubblicamente Simonetta perché è stata l'unica nella commissione per il federalismo fiscale che l'ha detto, addirittura se un comune fa gli aggiornamenti catastali viene penalizzato, perché il fondo è orizzontale, quindi fa l'aggiornamento catastale, perde a favore di Verona che non l'ha fatto. Quindi il comune più ricco, perché Verona ha più immobili, prende soldi da Padova che è più povero solo perché Padova è stata così stupida da fare l'aggiornamento catastale, cioè devi stare stabilito l'equità fiscale sul territorio. Quindi è l'unica che l'ha detto, è stata Simonetta e poi non l'hanno preso, che non è stato inserito non si può della cosa, io sono l'articolo solo 24 ore in cui dico sta roba qua, perché non puoi fare un meccanismo, cioè vuol dire che l'ordinamento italiano disincentiva i comuni a fare gli aggiornamenti catastali. Quando è 30 anni che il cadastro viene più aggiornato in Italia, qui c'è una casa dei Parioli che paga meno di una casa di un poveretto in periferia. Perché è una follia totale, no? Come abbiamo ridotto l'autonomia? Allora ritorno, la lotta per l'autonomia, la lotta per l'autonomia è un bene importante, la prospettiva che ha dato Mario è una prospettiva estremamente significativa, cioè la lotta all'autonomia come fatto costituente che ci impegna tutti a questo punto, non è più una questione di retorica, di bandiere, eccetera, torniamo a quello spirito che aveva dato gli altri, capite? Perché se una cosa è positiva